Ma io me lo dicevo io, io stavo ammumato E ci stavamo anche Liviocore Siamo un po' tutti i liberati, ci hanno messo in croce Da quando è nato l'imperato siamo stati proprio minati sia io che Liviocore Ma tu sei liberato? No Io sono liberato Liviocore e Granatino non sono mai stato liberato Non mi sento, non sono mai stato liberato Stiamo accatenati, grazie Liviocore Grazie mille, grazie Fate l'urgo per Ivan Granatino che fa lo spettacolo più bello di tutto il sud Italia e di tutta Italia Grazie Incredibile, bravi Grazie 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 Grazie